E ci sta riuscendo, non ti penso più la mattina né dopo mangiato nella sera, non ti sogno più Qualche volta ritorni ma concedimelo, qualche volta sì mi manchi ma poi ripenso al dolore che mi hai fatto provare Ma mi sto abituando sai a tutte le tue bugie, a tutte le tue false promesse e sto combattendo Qualche volta andi con i ricordi ma stai imparando a notare Qualche volta voglio di vederti ma poi ripenso alla persona che sei diventata Quella persona falsa che io non riuscivo a vedere prima perché ero ciecata da me